contratto di lavoro è un accordo tra le parti. In Italia la contrattazione viene fatta tra le parti sociali, quindi il contratto è stipulato tra i sindacati dei lavoratori e delle lavoratrici e le organizzazioni datoriali. Il contratto di lavoro in Italia sostanzialmente si sviluppano su due livelli, un livello nazionale e un livello secondario. Nel caso degli operai agricoli, il livello nazionale è il contratto nazionale di lavoro per gli operai agricoli e florovivaisti. Il contratto nazionale stabilisce il minimo salariale orario e alcuni diritti di base. Il contratto provinciale stabilisce quella che è effettivamente la paga oraria e istituisce gli enti bilaterali provinciali e la cassa extralegem. In agricoltura troviamo sostanzialmente tre tipologie di contratto: il contratto a tempo indeterminato, il contratto di apprendistato, che è finalizzato a una formazione e poi all'assunzione a tempo indeterminato dei lavoratrici e dei lavoratori, e il contratto a tempo determinato, che è quello maggiormente utilizzato per i lavoratori stagionali e per i braccianti agricoli. All'atto dell'assunzione, il datore di lavoro dovrà far firmare al lavoratore la lettera di assunzione. In essa sono riportati i dati dell'azienda agricola, in questo caso del lavoratore, e alcuni articoli del contratto nazionale, nonché l'inizio e la fine del contratto in caso di tempo determinato. La cosa più importante della lettera d'assunzione è che riporta la tipologia del contratto applicato, però non è il contratto di lavoro. Il contratto di lavoro è molto più articolato. Ad esempio la lettera di assunzione deve anche riportare la mansione e il livello economico in cui è inquadrato il lavoratore o la lavoratrice. In Italia ci troviamo di fronte sostanzialmente a tre tipi di lavoro. Il lavoro regolare, che è dovuto a un'applicazione dei contratti nazionali e in agricoltura dei contratti provinciali. Il lavoro grigio, che è una situazione in cui il rapporto di lavoro è formalmente corretto, ma ci troviamo in presenza poi di regole che non vengono rispettate, soprattutto da un punto di vista economico, tipo datori di lavoro che dichiarano meno giornate rispetto a quelle di effettivo lavoro dei lavoratori. Il lavoro nero invece è una forma di lavoro sommerso. In caso di lavoro nero non ci troviamo in presenza di un contratto firmato, di un'assunzione. Le conseguenze del lavoro grigio sono sostanzialmente che il lavoratore va a perdere tanti pezzi di quella che è considerata, quella che viene chiamata la retribuzione indiretta. La retribuzione si compone sostanzialmente di un elemento diretto, che è quello che percepisci in busta paga, quello che percepisci tramite il bonifico, e una retribuzione indiretta, che tu non percepisci mensilmente o subito, ma quel pezzo ti mancherà un domani, in caso ad esempio di pensione, dato che siamo in un sistema contributivo, piuttosto che di trattamento di fine rapporto.